ma nemmeno quelle giuste sono buone per cambiare un'opinione che è sostanzialmente negativa nei confronti del confronto, nei confronti della crescita interiore, e cercare di cambiare il più degli altri come fossero dei pezzi, quelle parti di loro che ci sembrano banali, vuote, abiette, fuori fase. Ed il bello è che è possibile volendo, perché sono tutti stupidi, banali, superficiali, non conoscono coerenza, non conoscono costanza e soprattutto hanno paura delle loro insicurezze e soprattutto hanno fiducia in chi millanta sicurezza. E questo è quello che nessuno vuole mai sentire, questo è quello che tutti fanno nelle loro vite. Questo è quello che nessuno vuole mai sentire, questo è quello che tutti fanno nelle loro vite. Essere superbi, essere migliori, senza più riservo, da conquistatori, guidare gente inerme verso una migliore morte, non piegarsi né al destino né alla sorte. Questo è molto più di quello che gli altri dicono, la gloria può essere più grande della solitudine. Questo è quello che nessuno vuole mai sentire, questo è quello che tutti fanno nelle loro vite. Questo è quello che nessuno vuole mai sentire, questo è quello che tutti fanno nelle loro vite. La superbia è il dono degli stronzi che tendono a svendere le proprie idee senza la decenza di curarsi mai di un bene diverso che non sia il loro. Questo è quello che nessuno vuole mai sentire, questo è quello che tutti fanno nelle loro vite. Questo è quello che nessuno vuole mai sentire, questo è quello che tutti fanno nelle